Buongiorno, vediamo cosa sta succedendo all'economia americana. Innanzitutto, ascoltiamo un brevissimo estratto di un'intervista all'analista economico, finanziario e politico conservatore, per Fox News, Larry Kudlow, già direttore del Consiglio economico nazionale durante l'amministrazione Trump dal 2018 al 2021. Oggi sono usciti dati economici importanti. Gli investimenti delle imprese sono molto forti. I consumatori e i rivenditori stanno spendendo. L'economia probabilmente cresce del 2,5, forse 3,5%. Che in realtà è semplicemente una bugia detta in diretta. 2,5, 3%? In realtà il numero è 2%, ben al di sotto delle aspettative che Wall Street aveva previsto per l'economia americana. E quel dato copriva credo solo poche settimane, un paio di settimane dopo il 28 febbraio, l'inizio della guerra, quindi nemmeno oltre la metà di marzo. Sai, probabilmente adesso la situazione è molto peggiore di allora. Ma la tua reazione a tutto questo? Perché quello che sentiamo in sostanza è che va tutto bene, tutto funziona, quello che fanno gli Stati Uniti è giusto, però dobbiamo fare di più. Dobbiamo farlo, certo, c'è ancora tanto da fare. Ed è un po' come la testimonianza al congresso di Pete Hegseth, no? La stessa cosa. Tutto va alla grande, abbiamo vinto, tutto è fantastico, ma ci resta ancora un sacco di lavoro da fare. Quindi, insomma, tutti i media vicini alla Casa Bianca sono d'accordo nel dire che l'economia va benissimo. Ma i numeri, come hai detto, raccontano tutt'altra storia. A dispetto di quanto dichiarato, e come accade anche in Italia, i media tendono a rappresentare una realtà immaginaria. Infatti, l'inflazione di base ha raggiunto il 3,2% a marzo, mentre la crescita del PIL del primo trimestre si è attestata al 2%. In parole povere, l'inflazione è più alta della crescita economica. Leggiamo, ci troviamo in un'economia in cui le aziende e gli investitori che operano nel settore dell'intelligenza artificiale prosperano. Mentre le famiglie a reddito medio-basso faticano a causa degli alti prezzi della benzina e di un'inflazione che ha raggiunto i livelli più alti degli ultimi 3 anni. Oltre a tutto ciò, bisogna monitorare la situazione nello stretto di Hormuz. E Trump dice che, una volta che la situazione tornerà alla normalità, i prezzi crolleranno. Ma non sarà automatico, ci vorranno mesi. E intanto è il mondo intero a soffrire. La guerra con l'Iran sta facendo lievitare i prezzi del carburante, colpendo i redditi delle famiglie e alimentando i timori di un rallentamento economico. Ma la gente chiede, perché il mercato di borsa sta salendo? Perché le aziende continuano a registrare utili così alti? La risposta è che pochi si arricchiscono e tutti gli altri si stanno impoverendo. E poi il Wall Street Journal dice che gli investimenti negli IA stanno stimolando la crescita economica. Per l'esattezza, almeno metà della crescita complessiva del PIL del primo trimestre. Bene, quindi la crescita economica statunitense è aumentata grazie agli investimenti nell'intelligenza artificiale. Allo stesso tempo, l'economia non è cresciuta come previsto dagli economisti, appesantita da una crescita più debole della spesa dei consumatori. Quindi, mentre le persone sono in difficoltà, le aziende vogliono, invece, implementare più automazione, più robot, più IA, in pratica vogliono sostituirvi. Questo è il loro piano. Tutto qui. E con il boom dell'IA, si prevede, in pratica, di costruire data center, ma, se volete un lavoro, arruolatevi nell'esercito, perché è lì che andranno a finire tutti gli altri soldi. Ed intanto, Trump e i suoi sostenitori, vi diranno che l'economia è fantastica, ma è tutto assolutamente ridicolo. E poi, Trump dice che il blocco dell'Iran sta funzionando bene, dopo che il petrolio ha raggiunto il massimo storico in tempo di guerra. Quindi, immagino, che se il suo obiettivo è far soffrire tutti e far crollare la fiducia dei consumatori al minimo storico degli ultimi anni, allora sta funzionando davvero bene. E voi cosa ne pensate? Scrivetelo nei commenti e lasciate un like.